Il freddo e il vento possono rovinare le tue labbra, bisogna proprio aiutarle. Lip Silks di Max Factor fa miracoli. Idrata davvero tantissimo, anche più di un balsamo per le labbra. E le rende morbide e vellutate, veramente sensuali. Più idratanti di un balsamo per le labbra. Lip Silks di Max Factor, il make-up di make-up artisti. Labbra da baciare.